Eccoci con la valigetta di Head Home del miglior grigliatore. No, devo fare un regalo a mio babbo per Natale, non sapevo cosa regalare, dato che ho sempre la carne ai ferri. Ho visto questa valigetta e ho detto, vabbè dai, prendiamola carina. Allora, è fatta molto bene perché ha, vabbè, questo non so cosa sia, questo è per il sale e per il pepe. E poi ha queste mini forchettine per prendere la carne, questo per pulire la griglia, questo per stendere l'olio, ha il mat, questo qui quindi ha un tappetino da stendere, per metterci sopra la griglia così non si sporca in giro, e poi ha questo che non so cosa siano, ma boh, forse lo saprò di sicuro, e questo mi sembrano delle forchette, tipo degli uncini. Ah, questo è per fare lo spiedo forse, e questi sono tutti gli utensili, c'è anche il termometro e le pinze. Per me è fatto molto molto bene.